... Grazie. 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 Guarda quello che è usato in gioco. Guarda quello che ho fatto. Di me. E la mia vita. E la mia vita, bravissimo indietro. Mi piace? Ha senso. Brava la mia, grazie. posizione andiamo a te andiamo in ginocchio ancora non fate confusione provate soltanto uno stacca bene resta le spalle da lui soltanto la tua che ti dà la mia sulla base brava bene non fate il giardo non c'è la mia ultima guarda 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 cambia un attore pensori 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 non girare la schiena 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 la schiena non girare la schiena la schiena non girare la schiena non girare la schiena la schiena non girare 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 la schiena la schiena la schiena la schiena la schiena la schiena la schiena